Sento se si sente la catena. Com'è? Sento se si sente la catena. Fammi sentire la catena. Ho messo un po' per sentire il rumore della catena. Eh, si senti? No. Che tutta l'epoca stai accendendo la catena. Faccio le pareti. Lui che è sito meccanico. Date la garanzia a lui. Ha la garanzia? No. E perchè da giorno che ha visto la garanzia? Lui che è meccanico che viene da Bari. Hai visto la macchina che nella catena va bene? Ci ha dato la garanzia? No. E perchè ce la ce l'hai? No. Vi buttate i soldi. La boccata la chissà no. Bella. Eh? Sì, fino a poco. Non metti i pan, mangià. Ma dovevo mangiare, dovevo mangiare. Buone poco. Giovanni! Calla madre. Buone poco. Un po'. Il resto è buone in tenant. без durable, questo è la casa. Bermuda, facciamo pagare qua! sono tuo favore